voce quando manca la spiaggia, ma stiamo mai. Quando noi la leva la forza perché faccio temporale. Prima che un bene economico, ancor prima di essere per noi, il mare è per sé. È un'altra forma di vita che, appena a due passi da noi, guizza intorno ad una mollica caduta in acqua. Lì sotto si agitano i conflitti, le gerarchie, le differenze tra le vite nomadi e gli sguardi fermi delle piante. Lì, tra differenze di luce e di temperatura, vivono una vita ugualmente perfetta le creature degli abissi e quelle delle superfici. Si sa poco di se stessi se non si conosce la pelle eccitata dall'ingresso in mare. E poi, il lento conciliarsi con l'acqua, l'accettare di appartenerle, lasciarsi andare, galleggiare. Il nostro corpo scopre un mondo quando accetta di affidarsi senza paura al moto della risacca, quando contemplando il cielo stesi sul mare, immergiamo le orecchie nel suo ventre sonoro, accettando di appartenergli con fiducia filiale.